Cosa guardi tanto tempo quando il cielo tuona? Fra le nubi viola, io vedo qualcosa. Questo cielo quando cola perde qualche nota. Na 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 na. Se a quell'ora il cielo nero non piangeva ancora, tu passavi tutti i giorni con l'aria distratta. Ti lanciai con la mia voce in volo qualche nota, che creò due cerchi enormi nei tuoi occhi da guardare. Ma tu le nubi non le guardi mai mai, ed io sentì arrivare qualche goccia. Veleggiavo nei tuoi occhi come un marinaio, incantato ora dal tropico della tua bocca. Pelle di scinta che mi sembri dipinta, pioggia fitta sull'erba, tua eterea una ninfa. Gocce di terra in questa eterna provincia, ricordi di perla persi nella clessidra. Ehi, e tu cantavi quella melodia che inseguiva in volo le falene, ed io volevo che tu fossi mia. Tu inclinasti un po' col collo per dire va bene. Un giorno a dicembre, la pioggia d'invento, noi sotto un ombrello, col sole lì dentro. Mischiando i capelli, frammento d'inverno, e il tempo era eterno e ci guardava in silenzio. Ed io ti feci una fotografia in cui tu ridevi ed io guardavo, e suonavamo quella sinfonia con le note mute chiuse che produce un bacio. Quando pioverà sulla città, e apparirò come fosse magia, ma il giorno sai cui te ne andrai. Riguarderò la tua fotografia, sono caduti come petali i giorni dal mio calendario. Provo a non perderti da secoli, per questo studio il viaggio spazio-tempo per aprire un varco. Il tempo riflesso del nostro universo, e ne ho già visto ogni pezzo, sequenza, segmento. E c'è un futuro più bello, uno tremendo, uno stupendo. Ma in ogni futuro diverso, io comunque ti perdo, mi pento. E non accetto la parola addio, se piango a notte ed esce un pentagramma. E non esiste la parola oblio, e il tempo viaggia a bassa quota su ali di farfalla. Ma tu ogni volta mi cambi, ogni volta mi incanti, mi guardi e mi lasci. Ed io che rincorro fra colpi rimbalzi, tuoi occhi giganti, che per il mio cuore sono il migliore dei modi di live. Tu mi mandi, sarà forse questo causa di tuoni e lami, le dedica romantica per tuoi rimpianti. Leggi della crononautica per cuori infranti. Ciao, torno a guardare la fotografia dove ti bacio col cielo in agguato. Viaggio all'indietro e tu ritorni mea, poi riavvolgo sole e luna e ritorno da capo. Quando pioverà sulla città, e apparirò come fosse magia, ma il giorno sai cui te ne andrai. Riguarderò la tua fotografia. Ti ho detto cerca ti amo, col ritmo circadiano, di da quanto ci incantiamo, ricadiamo. Quasi come le altre, cioè, sembra quasi che improvvisi mentre impara l'arte. Stesse scarpe bianche, guance calde. Sento il buio che si espande mentre lei diventa grande. A volte cade, si fa male, sente in sala le risate. Sente il vento fra gli spazi che non trova più. E Giulia si alza, danza e tace, cerca pace. Tiene l'aria nel torace, poi riprova un battimento. Giudizi più ingiusti, pietismi, gli insulti. Giudizi più insulsi, buonismi di tutti. E Giulia danza nella sala fino a distruggersi, il palco della scala fino a distruggersi. Poi un soffio d'aria tratti la raggiunse fra i suoi nastri sussurrando lei. Dai, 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 fidati di te, riuscirai, riuscirai, e ce la fai. Danza come il vento, danza come il vento. Dai un nome al vento con il quale danzerai. Segui il vento a tempo, quando
quando danza tu l'avrai. Raggio dentro il temporale, salza il vento di crecarsi, l'aria in senso circolare, danza del suo porticare. Poi piano piano il buio scende, non le resta scelta, la luce opaca che si spegne diventando tenebra, e non c'è più il suo stile fra le altre ballerine, le sue scarpe appese al chiodo come due suicide. Mentre piange da tempo soffia il vento sopra il vetro, sembra quasi sussurrarle fra le gocce che ti stai facendo più male tu sola ogni ora, di quanta te ne ha fatta sta sorte che ti odia. Giulia si alza tra i cocci dei sogni distrutti, la danza oltre gli occhi e nel corpo e nei flussi, e stasera sarà l'arte qua a darle i suoi frutti quando ballerà con le altre di fronte a tutto e tutti. Giulia stupisce quando danza nel buio, mentre balla sopra il palco lascia il pubblico muto. Mossi drappi di Damasco, il sipario ormai chiuso, prima un battito solo, poi l'applauso e un diluvio. Giulia in casa sente il vento, il profumo s'addormenta sopra i lumi, poi l'applauso diffuso sente i fiori sopra. Quando è che mi porti con te? Voglio vedere quello che vedi. Gli aveva chiesto appena dopo le nozze, nonostante il mal di mare che le torceva le reni, lo avrebbe seguito su tutte le rotte, tutte le volte. E quando lui tornava dai viaggi di notte, avvicinando lo scafo e parlando agli vecchio, lei lo avvistava dalla finestra interrogando la coltre, da cui si vedeva l'arrivo e l'attracco del peschereccio. E nonostante i 30 anni che parevano un'era, lei lo attendeva ancora la sera e svaniva l'intera candela. E non sai mai quando torna chi lavora nel mare, quando ti abitui all'assenza, rieccolo lì che compare. E rimanevi in attesa del suo sorriso frugale, come se l'acqua ed il sale lo trattenessero in zone lontane. Ogni volta chiedeva, e questa volta che fa? Forse era una domanda scema, una cantilena che diceva: resti o vai? Che fai? Che fai? Resti. Quando tace cosa pensi? Vai. Il nostro amore di silenzio. Fai. Cara mia, ma dove guardi? Fai. I marinai tornano tardi. Decorava la tavola bianca con qualche fiore del posto, al centro un vaso d'acqua e dentro un ramo di bosso. Apparecchiava sempre per due col mare di sfondo, con l'occhio allenato a cogliere tutti i movimenti nel porto. Poi finalmente eccolo apparire, la punta di un monte, appoggiato coi gomiti alla balaustra del ponte. La luna riversava sull'acqua piatta una luce rifratta che scendeva calma, carica di polvere dovata. Sì che lui le raccontava ciò che aveva visto fra le onde, la costa di roccia che si stende fra Genova e Dolone, col manto bianco alle falde delle Azzorre, le baracche di zinco imbiancate di calce nel meridione. Le zanzare esplodono ovunque ad aprile, ma tu non farti ingannare, le parole sanno come tradire. Questo è un mestiere pessimo, qualche scoccio colpisce, per il resto è solo fatica e una solitudine che annichilisce. Prendo in prestito i tuoi occhi, disse lei scortese, e il velo del vento lambiva le vie del paese, e si portava via le speranze di stare insieme, le riportava la speranza di poterlo rivedere fra un mese. Resti o vai? Che fai? Che fai? Poco tempo e partiva, lo vedeva sparire all'aurora, e lei seduta in poltrona lo immaginava intagliare la bruma verso porti e moli, e 30 nodi, nuovi soli, oppure lottare contro muri furiosi di schiuma. E sarebbe tornato, sì, sarebbe tornato, e sarebbe riuscito a stupirla ancora, come l'ultima volta che è tornato a tarda ora. Le aveva portato in regalo un vestito da sposa di Cefalonia. Siempre que te pruebo, sabes refrescante. Tengo muchos días esperando que me salves de todo el calor, porque tú tienes un aroma tan hipnotizante. Tienes en tu risa un airecito que me enfría y me cambia el humor. Tus besos tienen el sabor